C'era una volta, in un bosco incantato, me stesso in persona, parecchio beato, contento, felice dal dolce sorriso, gioioso, giulivo e assai positivo. Cercavo zelante dei frutti giocondi, more, lamponi e un sacco di funghi. La strada era lunga, irta e spinosa, il cesto leggero, nemmeno una rosa. Qualcosa di strano arieggia qui intorno, nemmeno l'ombretta di un fungo rotondo. E mentre pensavo, dubbioso e perplesso, un lupo ridente mi appare lì appresso. Ha orecchie di lepre e sorriso da iena, mi ispira fiducia e docile pena. Mi accoglie gagliardo il mio lupo amico, simpatico e forte col fare da fico. Grazioso e dolce con lui è il cammino, è un lupo affidabile, buono e carino, ma a un tratto si ferma. Voglio il tuo cesto, per cogliere funghi ed essere più onesto. Rispondo di no. È mio il cestello! Va bene, fratello, propongo un duello. Posato il paniere, mi accingo a giostrare. Ma il lupo è più scaltro, s'abbassa a rubare. Corre veloce, si slancia al lupastro. E io non comprendo e son disperato. Dove terrò i funghi di bosco? In tasca non posso, perché non c'è posto? Afflitto e avvilito, mi scoraggiavo. Seduto nel bosco, mi disperavo. Speranza non c'è per il mio raccolto, ma un'aria sublime mi coglie di colpo. Qualcosa di sacro dietro di me. Un rasta stregone senza un perché. Mi chiama per nome e io accorro credente. Sorride il maestro, figura imponente. Ti porto freschezza, discepolo mio. Che voce potente e ricca di brio. Disperi dei funghi senza sapere che esistono piante ancor più leggere. Nella digestione e negli effetti, frutti di questi semini perfetti. Oh gioia infinita e delizia d'incanto! Tristezza ora fugge in un sol momento. La soluzione lo stregone mi diede. E viaggiai con lui per strade e discese, per mari, monti e colline sabbiose, foreste, torrenti e nubi nebbiose. Morale non c'è in questo mio viaggio, nostro, di gruppo, un lieto miraggio, fatto per gioco, diletto o pigrizia. Ma di quel lupo non ebbi più notizia.